La preallerta meteo era arrivata, ma nelle ore precedenti faceva così caldo che in molti erano pronti a scommettere che si sarebbe trattato di un falso allarme, e invece le previsioni erano azzeccate. Una violenta perturbazione ha colpito alcune aree del Veneto in maniera abbastanza pesante dal tardo pomeriggio di lunedì. A Verona e provincia alle 20 si è scatenata una vera e propria tempesta di vento con piogge e fulmini che ha provocato anche 2 feriti e la caduta di piante, alberi in strada, tetti scoperchiati e incendi. A Domegliara un motociclista è stato travolto da un albero, rimanendo ferito in maniera grave, trasportato d'urgenza all'ospedale di Borgo Trento. Stessa sorte per un altro centauro colpito da una pianta a Somma Campagna, rimasto fortunatamente ferito in maniera più lieve. I pompieri sono intervenuti in numerose zone della città, la tromba d'aria ha investito anche la provincia, in particolare il circolo del golf di Villafranca, dove una fila di cipressi secolari è stata sradicata dal vento. Decine dopo i temporali che hanno colpito gran parte della provincia di Vicenza, anche le chiamate alla centrale operativa dei vigili del fuoco, per lo più per strade impercorribili perché invase da tronchi divelti. Interessata soprattutto la zona dell'altopiano di Asiago, da Cesuna ad Enego, con diversi disagi sulle strade e alberi che hanno colpito le auto in transito, anche nel Bassanese. Ma il tempo che ha colpito duramente anche l'Alta Padovana, Cittadella, San Giorgio in Bosco e quasi tutti i comuni dell'Alta fino a Limena hanno fatto registrare numerosi interventi da parte dei pompieri intervenuti per togliere alberi e rami caduti anche sui fili dell'alta tensione che, una volta tranciati, hanno lasciato senza corrente numerosi quartieri e paesi. In un caso un uomo è rimasto ferito perché un albero si è abbattuto sulla sua automobile. Nubifragio infine nel Veneziano, con raffiche di vento e alberi abbattuti, con centinaia di chiamate ai vigili del fuoco, in particolare da Spinea e da Marcon, e nel Milanese.